Ma fai solo la mattina live? No, lo faccio due volte al giorno, minchia, dalla mattina, io faccio otto ore di live al giorno, ragazzi, cioè, anche, anche con la calma, eh Dov'è buco? Ma infatti mi sono spaventata Eeeh, devo cambiare io, Clonoa? O l'hai cambiata tu la, la cosa? Un buco, è un brugo? Mi sono cagata addosso, raga, mi sono cagata addosso Sì, sì, è tutto ok Già cambiata, thank you Clonoa, ciao Barbara, già messa, perfetto Che mi ha bucato, mi avete bucato, raga? Non mi bucate, dai, non bucatemi Non bucatemi Eeeh, no, non mi bucate, orari di ufficio, io faccio otto ore al giorno Eh, quattro ore di live la mattina e quattro ore di live il pomeriggio, quindi non sfracassatemi la ciolla La mia, lasciatemi in pace la ciolla, allora Perché non mi caghi? No, Matti, non l'ho visto Ok, ok, se spammano non ti vedo Grazie, sub Ho puntato sulla vittoria Io non so chi sia il boss, però La fine dei giochi Palazzo Dato Aia No, no, l'ho messo tutto, Abate Il gioco è messo tutto, eh Non ho tagliato niente del gioco Difficoltà normale Tanto abbiamo fatto sempre tutto in difficoltà normale Non sarà nemmeno questo complicato, dai Arriva il boss più bello di sempre Guarda, guarda, ci siete riusciti davvero Però mi avete fatto perdere una scommessa Eeeh Già solo per questo potete scordarvi di vedere il capo Prima faremo un giochetto Minchia, questo vuole giocare con me No, canadese Mettitele tu le cuffie con 40 gradi all'ombra Mettetevele voi le cuffie con 40 gradi Io le cuffie non me le metto Ce le ho qua le cuffie Ma non ho intenzione di mettermele Siete pazzi in culo che mi metto le cuffie Le cuffie con sto caldo Ma siete impazziti, siete? Ma che devo colpire Ah, devo tirare il dado Ok Che cazzo è? No, ho sbagliato Eeeh, vabbè, zaga Ormai è sbagliato Ciao Stranger Ah, ah, ho scelto il boss Oh Cristo Porco Eeeh, ho capito Signora, guardo una cosa, guardo l'altra Non è che le posso guardare tutte Signora Eeeh Ah, quello mi tira il mio Che cazzo Spesso sbagliando tutto Che dato di merda Che dato, questo è orribile Vai Di nuovo Eeeh, oggi pomeriggio lo facciamo a God of War Non ci capisco un cazzo Ma è mica mia No, sono drink Sono drink Dai, tiriamo il dado Eeeh Health up Oh, attenzione Una vita in più Ciao Jeremy, grazie mille per il follow Oh, una vita in più Una vita in più Signore, silenzio I can win Ma che è? Ah, è una sigaretta Aia Ma, eh, devo impararli tutti Ma come si fa? Capito Raga, non tocca penno Aspetta Eh, sì Ciao Gladwest Ciao Sasso Cosa non devo fare? Spammare? Babba non so che scrivere Tranne cazzate Quindi saluto Mattis Ma tu scrivi sempre cazzate Io non fumo Manco io Ah, a me Ma non lo leggo più Non lo leggo più Ma non lo leggo più Grazie mille per i 50 bits Ciao Antodino Grazie per il follow Allora Di nuovo quest Vabbè ma raga Ma questo è impossibile Da fare Ma come cazzo si fa? Grazie ninja Ciao Darketto Ma come cazzo faccio? Ma no Ma che mi esca un'altra cosa Non si capisce niente Dai minchia Questa è difficile Grazie mille Uso i proiettili sbagliati Che proiettili devo usare? Ciao Chiaris Che cazzo di proiettili devo usare? Ma quelli di Take and Talk Se vogliono essere letti Devono venire su Twitch No non è vero Li leggo comunque Solo che Se spoilerano Non li leggo più Però non possono spoilerare Cuphead Oddio non credo Niente E Foxy Come si fa? Ma minchia Atena Ma come si fa? Sto sclerando Deve farmi giocare Per forza cookies Zero totale Ragazzi non Ragazzi non ne ho idea Sono sincera Non ne ho idea Non ne ho idea Non ne ho idea Ma totale No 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 Aiuto Vai vai Ok ho capito Ho capito Ho capito Ho capito Vai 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 Ho capito Ho capito Vai No Ok aspetta L'ho capito Ce la stavo per fare Puttana Stavo per farlo Aspetta Ciao Gecko L'ho capito L'ho capito Fermi tutti Alto le mani Le prego Mi dica qualcosa Per consolarmi Del fatto che ieri Mi sono trovato Il vetro del monitor Scheggiato Brutto Eh lo so Fx ma Allora usiamo Aspetta Scusate Fermi Se uso il blu Se uso questo Faccio più danno No Si Faccio più danno Con quella blu No raga Mancava pochissimo Si Ok vai Ok vai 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 Vediamo cosa esce Eh si Perché quelli Levano poco Quelli verdi Vai Porco mondo Asa Piano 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 Calma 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 Papà Lucy Devi stare calma Ok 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 Vai Si In quella mamma Da Adesso Grazie per il foe Alexander Ok so Adesso devo tirare un altro dado E' finito E' finito No non credo che sia finito E' finito No Ciao dark lady E' in faccia Un altro dado da tirare Puttana Vai Tiramelo Tiramelo Uno I tizi che bevono I drogati I ubriaconi Un altro Sì Due Mi da in più Quattro con i ubriaconi Adesso sicuro mi mette Ricco Benvenuto Nella comitina di coppia Per il tuo decimo mese Mi hai fatto affogare Sono otto mesetti Vibru alla grande Di zero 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 Grazie mille Porco Eh ho sbagliato Ok devo uscire praticamente Verso la fine Cosa? Dai Non ci ho capito niente Non ho capito No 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 Non ho capito Non ho capito Madre Vediamo Devo usare Il flash da una parte E devi usare il dash Sì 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 Ciao idro Grazie mille ancora Riccone Devo ricominciare tutto da capo? Che due Quello con i dash Puoi usare il dash Per evitarli Sì Devo ricominciare tutto da capo? Che Cazzo Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Madre Perdonami Porme Vidaloga Cos'ha il fumato qua Ok La sigaretta Vai Signore Comunque Che movimento Leggiato Cazzo Che movimento Che movimento Ok Mamma mia Signori Ma l'avete visto? Bravura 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 Signori Ok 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 Ciao Alexander Buongiorno Troppo fredda Babba Focus Focus Sono fredda Focus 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 Devo essere Dai Dai Sì Vai signor Dadiere qua Mi dia Mi dia Due Vita Che cazzo è? Due vita Che cos'è? Due vita Che cos'è? Aiuto Grazie Grazie Alessio Gentilissimo La bravura La bravura L'hai visto? L'hai visto? No L'ho appena imparato l'altro No questo Cristo Ma che cos'è? Dai Dai Non c'ho capito una minchia Performance Performance Ciao Tamai Pure tu però Ma l'hai visto? Capito? Ma era difficile Questo Ciao Checca Ciao Le spine a terra Le ho viste Il problema è che ce l'ho Le spine anche dietro Ciao Orso Vabbè Vabbè Durerà un po' Questo posto Durerà un po' Ragazzi Durerà un pochetto Tanto Ma va bene così Performance Ciao Stefano Dai Dammi la fuma La fuma La sigaretta Dammi la siga Qua c'è il Che però non è una sigaretta Ok Qua ci sono gli ubriaconi Vai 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 Ho capito Ma se uno mi fa una cosa E uno mi fa l'altra Io quale guardo? Quale guardo? La prima, la seconda, la terza Perché non ho capito Minchia di Eva Puttana Andiamo Grazie per la rosa Qua ci sono gli ubriaconi Va bene Va bene Vado Avrei già perso la basia Ma capito Mi sputano 30.000 cose insieme Ah FX Non è che se bestemmi ti leggo Soprattutto non leggo Qualcuno che mi dice come giocare Grazie Avete un po' di rispetto Per i gamer Avete un po' di rispetto Per i gamer Gioco come cazzo mi pare Grazie Gioco come cazzo mi pare Questo gioco è impossibile È molto complicato Molto Eh sì a voi No metto quella blu Che è più forte Vado ragazzi E che No allora Allora Quando quello mi fa La colata Di scotch Io devo saltare subito Devo saltare subito No sono su twitch Robè Ci sono mod Su tiktok No Foxy Sì l'ho capito Che recupero la vita Allora Meglio la sigaretta Però non è una sigaretta Però meglio quella Ciao Franceschi Grazie per il fa Ecco Beh io questo Dai sono più brava Ok questo Questo l'abbiamo studiato Almeno Questo ho capito Ciao Lucchetto Peccato di poco Tanto mi ridà le vite Quindi più o meno Non dovrei avere problemi Più o meno A voglia Ok Ok Vabbè questo Questo è quello Che mi riesce Di più di tutti Eh snervante Ciao Black Rose Ciao Poppy Poppy Sembra tanto tipo Poppy Poppy Fuori uno Eh ma il problema Sono gli altri Eh Capito Samu Il mio problema Sono gli altri Questo Questo è il meno È il meno problema Due vita Non è la vita Il due Ma prima me l'ha dato Ciao ritorno Ma prima me l'ha dato Puttana Ragazzi qua ho perso Come proprio cento gente Cento gente Ok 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 La porco Allora È fattibilissima La tizia Ok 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 Allora Lei l'ho capita Lei l'ho capita Focus Scusate Ciao Nikki L'ho capita È un sigaro Esatto È un sigaro Non è una sigaretta Ah Thank you Ritorno Dai allora Focus Focus Eh quanto ce ne sono ancora Da battere Un botto Vero Sì Va bene Ok dai Dato Dammi una vita Puttana Eva Ma vaffanculo Coglione di merda Dammi una vita Lui è fichissimo Franco Ciao Pando Eh non l'ho mai fatta Ragazzi Non l'ho mai fatta Cioè Non vedo Niente È tutto Nero È tutto Nero Ma vabbè se mi avesse Dato una vita In più Che è successo Ho preso qualcosa Che non sapevo Esistesse Ho preso qualcosa Che non c'era Un muro nero Ho preso Madonna Jaeger Sto boss è bastardo Molto Hai preso Non lo so che Cosa ho preso Non lo so Cosa ho preso Ragazzi Non mi dà più La vita Extra Dio Il peggiore Sì il dlc Lo iniziamo appena Lo devo comprare Ancora il dlc Appena finiamo la storia Lo prendiamo Ah allora Mi è Ah grazie ragazzi Ok mi stanno spiegando Che ci sta Un cavaliere blu Che mi esce da sotto Praticamente E io non l'ho visto Il cavaliere blu Capito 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 Ok Ok Se riesco A farmi Un po' Di roba Ciao papi Peccato Ho perso Una vita inutile Ho perso Una vita inutile Ah ok Siamo Non l'ho visto Allora questa cosa No Gioco da switch Infatti da switch Giocare a questo gioco È orribile Mannaggia all'ultimo Ho sbagliato io Ragazzi Ho sbagliato io Cinque Vita Vita E c'ho la ultimate Vita c'ho la ultimate Ciao Mariana Vita c'ho la ultimate Eh il dorima ci sta sempre In realtà Adedi Ciao provini Non ho capito cos'è quella cosa Non ho capito come Come Non morire Da quella roba Ok Ok Evitarlo Eh ma ho una vita sola adesso Quindi muoio Buongiorno Martina Ad un gioco divertente Eh Eh Sì sono in live su twitch Ragazzi Mi chiamo Babbalusi Con la y Eh ma mi deve uscire Un numero Kirai Se non mi esce un numero Ok No Uno Che sfiga Devo uscirmi uno Voglio Ciao Giuseppe Ciao Sniper Eh Non l'ho mai fatto Raga Morta sono Non l'ho mai fatta Non l'ho mai fatta Eh Che cazzo è Che cos'è Ragazzi che cos'è Ragazzi Ah Belli i cubi Che te cadono in pronta Stai in mezzo Quasi primo try Dai Quanti sono i minigames Contro sto stronzo bastardo Ciao orso Quanti sono i minigames Nove Allora Vediamo se riesco a fare due No tre No tre Niente ci va Quanti sono i numeri What the fuck Ciao Babri Tanti Che palle K del gioco Ragazzi Madonna mia Madonna mia Vai Allora questo io non devo perdere la vita Non devo perdere la vita qua ragazzi Non devo perdere la vita Non devo perdere la vita Dio Perché Perché hai voluto me Perché Hai voluto me Grazie Grazie Fabri Grazie per il follow Benvenuto Sono in totale nove boss Ma siete pazzi Che cazzo Che cazzo Non me lo prende Non me lo prende Madonna Se fai sempre uno Altrimenti cambiando in base I numeri che ti escono Al dato E questo sei andato avanti Ok Sarà molto complicato Sarà molto complicato Porco Dai Dai Si è mosso il personaggio Dai Dai Minchia le bestemmie Oggi le bestemmie Oddio Tony DMA Su Fall Guys Le bestemmie Veramente è un coniglio Non è un porco Beh potrebbe essere anche un porco È un simil porco Dai Dai pezzo di merda Esatto Perichile È proprio un porco Eh boss Non lo so Non ne ho idea I famosi porchi Esatto Non ne ho idea di cosa sia Non ho idea di cosa sia Questo cosa Ok Ho capito Ok Ho capito Ok Ci siamo Easy Allora che ho detto easy Mi sponda Però mi sa che non gli faccio danno Se non lo prendo in testa Vabbè ma Che Che cozzo inudio Cioè non lo prendi Non gli Ah sbagliato Non gli fai danno Se non lo prendi in testa Che merda E morirò così Morirò così Ho perso due vite Vabbè Vabbè Benissimo First try Sì moco senza due vite Però Eh a questo vanno messo Le palle in testa Io le sto mettendo Le palle in testa Minchia mi servirebbe Un 6 In questo Mi servirebbe Un cazzo di 6 Però va bene Va bene Ragazzi Eh potrei ricominciarlo In realtà Ciao Nicola Tutto bene Grazie Sono su switch Minchia ragazzi Si vede dalle lettere Che sono su switch Ciao snaturato Grazie per il follow Morta comunque Ci provo Ci provo Madonna Io come liscio le cose Comunque Indecente Il mio lisciare le cose Indecente È indecente Come liscio Quelle La queen del liscio Ho lisciato le cose Ciao HTTP Eh ma come le vedi Steppare di fuoco Che sono mimetizzate Eh L'occhio Ciao Hikers Mentre il dado gira Non puoi sparare al tizio Il dado gira No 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 Mi serve Un cazzo Di numero 6 Voglio una vita Spericolata Voglio una vita In più In questo gioco Di merda Mi serve la vita Eh niente Qua sono morta sicuro Porca troia Ciao Davide È lungo È lungo È lungo È troppo lungo Questo boss Un uno qua ci stava da dio però Qua l'uno ci stava da dio L'uno ci stava da dio In che senso Abbiamo capito che devo Prendere la testa Ho lasciato però Vabbè come se non l'avessi fatto Donna che odio il pad Della Switch Che odio il pad Della Switch Mi sono spaventato Ho detto ma apprezzo Ma apprezzo Ciao Diabla Ma apprezzo Pensavo mi avesse preso Brutti così veloce Eh non sei Nemmeno a metà boss Sì lo so Sì l'ho capito Non c'è bisogno che me lo dite ragazzi No l'ho capito L'ho capito L'ho capito L'ho capito Minchia Vai Allora Ok Mi Uno Vabbè Ciao Kio Ciao Samuel Ciao ragazzi Sigaro Figaro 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 No Figaro Scusami Franco Donna oggi Oggi con le canzoni Io niente Oggi sono molto song Io Non bestemmio Non bestemmio Non bestemmio Non bestemmio Non bestemmio God of War Lo porto di pomeriggio Ragazzi Da 17 alle 20 Non bestemmio Non mi sembra il caso Di bestemmiare Però Però Un porcone Un porcone Contro questo Stronzo di merda Ci sta da Dio Perché il salto Non me l'ha fatto Eh ma se non Prendo la vita Che ti serve Tra uno Due e tre Sì lo so Dovrei farlo In tempo Già ma Sì Immagino Aurora Sì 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 Eh E lui ti ha togge Tutti i santi No ma io non Non bestemmio Massimo dico Porco E nonna Dico porco Nonna Porco Nonna Porco Veina Veina Sì God of War 17 20 Ragazzi Seguitemi su Instagram Che Magari Sentite Cioè sapete sempre Orare e robe varie Perché io Ma che cazzo fai Babalo Ma perché c'è Del disagio In me Perché c'è Del disagio C'è C'è un sacco Di disagio C'è un sacco Di disagio Lo sento Me lo sento Il disagio Cristo L'unico numero Che non Esatto Comunque certe volte Non me lo prende proprio Due volte S'ho saltato Non me l'ha preso Me l'ha preso Ciao Gabri Possiamo farcela I can do it I can do it Vai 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 Iniziamo Iniziamo col top gamma Vai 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 Iniziamo col top Non posso leggere i follow Ragazzi però Vi ringrazio per i follow Oh questo è il più facile da fare Questo è il più facile da fare Senti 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 Fammi ricominciare Fammi ricominciare Il disagio regna sovrano in questo canale Lasciate ogni speranza O voi che entrate Sempre Noi sempre Grazie Grazie Chiglio per le due sabbe regalate Thank you so much Certo che voi regalate Oh ma mi fai Ok l'ha fatto ricominciare No pensavo di non aver ricominciato Ok vai Grazie mille Chiglio per la sabbe regalata a Gigi E a Luce Rotto Benvenuti Benvenuti nella comunità di comp Grazie Orso per la rosa Thank you Vabbè ma sei scarsa Mai quanto te Sbeps Mai quanto te Guarda Grazie per il follow Wildo Vai Allora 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 Cristo Potevo abbassarmi Perché non l'ho fatto Per paura dell'altro E che o ti abbassi Franco O d'asci in avanti Ma qua non si parla di essere bravi O scarsi E la gente è stupida Non si parla di essere bravi Di essere forti Scarsi Così Si parla solamente di Continuare a fare il boss Fino a quando Non riesce a giocarlo Fino a quando non hai imparato a memoria Tutti i passaggi Del boss Solo che I Le persone hanno questo disagio interiore Che è quello di dire agli altri gamer Che sono scarsi Quando nel senso Sono i primi a esserlo Perché anche loro Erano scarsi Quando l'hanno giocato La prima volta Ciao cotto Ah vedi che non posso Dasciare Quando fa quella cosa Devo andare per forza sotto Fortuna che ho preso Una vita in più Perché non ha dasciato in avanti Mentre lo sotto Ok vabbè Lui non lo so fare proprio Lui ancora non lo so fare Lui ancora non lo so fare Zero totale Posso andare avanti Ciao Alexia Posso andare avanti Sì ma non ci sono Conto di lui Non ci sono ancora Ok Sla Una vita Magari becco Oh Dai Magari ho beccato una vita Certo posso beccarne solamente un'altra Franco Questa cosa non mi conviene Però C'è la vita in più Vabbè ho premuto due volte Ma come se non l'avessi fatto Come se non l'avessi perriato Il coso A posto Ah finito Andiamo E ho tutti i scarsi Si migliora dopo No ma questi giochi qua Non si hanno Scarsi né bravi Questo bisogna continuarlo Fino a quando non si Fino a quando Non si capiscono Tutti i boss Non si può Sì Allora il pad della switch Rende tutto molto più complicato Però vabbè Ci proviamo Allora Mo che dovevo uscire due Eh vabbè Eh Questi non li ho mai battuti ragazzi Eh Non li ho mai battuti Eh Fanno troppe cose Tutte insieme Ah Ah Vai Ah Questi sono i più Antipatici Loro li odio Perché fanno un sacco di skill Insieme Ok L'alcol fa male Ovvio All'adorium Ma farei anche il DLC Sì Sunset Farò anche il DLC Ovvio Che si fa anche il DLC Cazzo Fammi una cosa Non 30.000 Oh Matti bravo Mi sei rovinato la vita Ciao astronaut Porca di quella Puttana Che odio Questi sono odiosi Come poche cose al mondo Sì Franco Non mi va Devo impararlo Franco Buongiorno Kaita Devo impararlo Fra Devo impararlo Sigaro Dai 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 Con calma Con calma Non c'è nessuno Che ti assicura Babba Con calma Cioè Non hai nessuno Alle spalle Non ti preoccupare Non ti rincorre nessuno Sempre alla fine Prendo lit Sempre alla fine Prendo lit No ma l'ho fatto solo Per vedere come si fa Il mod di là E dovrei metterti Io ma non lo so fare Cioè ancora non l'ho Non l'ho messo Nessuno Vabbè Vabbè Una vita Persa così Che cazzo Cioè sempre alla fine Perdo la vita Sempre Sempre Non mi ricordo Tutti i numeri In realtà Non la posso fare Sara Non sono su Non sono su TikTok L'applicazione Sul telefono Quindi è un po' diverso Piano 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 Ti prego Babba Ok Fa sto dondolio La tizia Abbastanza Scassa Cazzi Ma lo sapevo che il dash Mi avrebbe portato da lei Ma l'ho fatto comunque Vabbè Vabbè Una vita Niente Non ci riesco a farlo Mi sa che oggi Non lo facciamo Vedete bimbi Il domino fa male Il domino fa malissimo No male Malissimo Vai vai Ciao king Grazie Cry Che riuscissi a fare tre sarebbe No due Dai Niente Niente Questo pad fa schifo al cazzo Questo pad Vabbè Non ho capito da dove usi tiktok Da pc Sì Ciao babba Lusitiamo Che duci Ciao Tenga Ciao Grazie mille Per il follow Vai Sempre Mi va sempre sul coso blu Di un pelo Ma va Tac Tac Mi va sempre sul blu Cazzo Mi va sempre sul blu Porca Eva Sempre Ok Va bene Ma lui più che altro È tremendo Perché lui come boss Non me l'aspettavo così Cioè li ho fatti tutti eh Lui non me l'aspettavo così Tremendo Allora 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 Molta calma Niente Niente Non sono abbastanza concentrato Devo concentrare Eh lo so Lo so Ciao Thompson Grazie per la rosa Grazie mille Pupo Devo Minchia Ti giuro mi devo focusare un botto di più Però non lo so Ok Vai Eh uno cos'era Un coglielo che non mi hai battuto ancora Eh ma questi muoio No vabbè muoio No vabbè muoio Questi muoio Anzi che le ho battuti Ma quanti devo farne Sono tre bicchieri Devo girare tutti e tre bicchieri Ma vabbè ma vabbè Vabbè non ci voglio creare Dorime Eh grazie Banabbas Thank you Cribit Cribbio Tre Sono tre Ma vaffan Un momento molto divertente Ciao Tony Oddio divertente per chi guarda Per chi gioca non tanto Non tanto No Drake No mi confonde solo la musica Devo sentire l'audio di gioco Se no non capisco le cose Sto sudando come un porco Che caldo 40 gradi a Palermo è da pazzi Io non so come fare Quella parte là Perché O prendo lui O prendo quelli che arrivano dopo Cioè se dasho la maggior parte delle volte Mi fotto Sì ma col dasho mi fotto Franco Perché prendo quello che arriva subito dopo da terra Col dasho mi frego un botto Grazie Vana Mi fotto un botto Col dasho Provo a comprare la vita bonus dal porco No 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 Anzi Però se prendo la vita bonus Devo levarmi qualcos'altro E non mi va Che culo di merda Che culo Cos'era? Ok La signorina Domino Piano signorina Con molta calma Ok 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 Ora torna in giù Vabbè non l'ho preso perché non ce la facevo Ce l'aveva sotto i cosi Ok Eh vabbè mica è una signorina È una coppia È una signorina È la mia signorina È la signorina Vabbè io vedo la signorina Quindi per me è una signorina Sti cazzi Eh mi è mise uno stress No ma il gioco in realtà è difficile Però è bello Proprio perché è difficile A me piace perché è complicato Oh safe Tirami sto dato bro Tre di nuovo Che culo di merda Ok Sapore strata ma è stupendo È stupendo sì È bellissimo Però è come i souls Come ho detto stamattina Devi metterci là E giocare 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 Questo non ho Ragazzi non l'ho mai giocato questo Mi dispiace Non ho idea di come si gioca Posso passare dal filo nero? Ma sto colpendo giusto Non mi pare Devi fare i peri sulle carte Che cos'è tipo My memory Ah è memory Ma che cazzo Dite vero Vabbè Che figata Fighissimo eh Molto Non me l'aspettavo memory Oddio io me lo ricordo No Che culo E se Sono bravissima memory Non mi puoi battere Però Ma porco Eh Dai Ma ma sei proprio più veloce? Oddio Dov'era questo? Non l'ho ancora mai Allora Questa è quella là Peccato Eh questo che Penso che sia il più difficile da battere Oh Questo è il più difficile da battere Questo è bello difficile da battere Ciao Kree Questo è bello difficile da battere Puttana Questa ha più vita Questa è tremendo E il nove Eh questo è il nove Finchia dura quanto tutte le carte prese È difficilissimo lui Lui è proprio il più difficile di tutti Mamma mia Mamma mia Oddio Oddio Allora Più che altro è difficile perché Devi scappare da lui che ti insegue Quello più che altro Sì vabbè però Chio Eh Fai meno danno Quindi fai più Devi fare un botto di attacchi in più Quindi sta di più in vita No Sailor Eh beh questo Vabbè ragazzi Per me Io Che sono morta Dai Come fa ad arrivarmi subito il colpo Ma poi arriva subito Cioè non ho nemmeno il tempo Di saltare Cioè non ho nemmeno il tempo di vedere Che lui sta caricando il colpo Che mi arriva diretto in foto Cristo E non lo vedo Non lo vedo Se quella fa La cosa che si sia rotto Non lo vedo Non l'ho visto Che stava tirando l'attacco Allora Loro sono Loro sono degli stransi di merda Di tentare di fare sempre quattro Ma se il massimo è tre Uno due tre massimo posso fare Ciao Nissan Ti convieneva sempre quello orizzontale Ma Nissan che scrive troppo easy Perché non ha mai giocato questo gioco Andiamo Andiamo E vabbè Due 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 E il due Il coso Il due cos'è Il coso Il fish Ah Odio il fish Odio il fish Ciao Zero Non molla Non molla Non molla Non molla Vedi Col dash Franco ci vado davanti Col dash Franco ci vado Ci vado In faccia Non lo posso fare il dash Contro sto boss Perché il dash Mi finisce diretto Sull'altro Sull'altro cosa Sì Cioè O fa il dash Mirato proprio L'incubo per chi gioca a poker Vero Due Vabbè Peccato Prima era una bella run Quella Quella di prima era una bella run Perché abbiamo beccato due volte le vite Era una bella run Peccato Sempre lui Sì Ok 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 Resisti Resisto Ho dashato Ma va bene Va bene Ho dashato Ma come se non l'avessi fatto Ho hitato Prima di Di lasciare Di lasciare Per fortuna C'è un po' di blocco Quando Tra una cosa e l'altra Kenny Grazie Grazie ciao Per i follow Ciao lama Ok Torno indietro Salto Ok Ok Molto buono Molto buono Molto buono Ok Ora fa quell'arancione No con la rosa No con la rosa Ah Minchionello Ragazzi stavo per fidere Sopra Non so nemmeno come Ok Ok GG Ok GG Ciao Vanessa Benvenuta GG Pestalo sto domino GG Dai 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 L'ultimo è complicato però Io sto pensando all'ultimo Grazie Signor Xrenar Benvenuto Dai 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 GG proietti GG 3 Cristo Dai No uno Va porco Vabbè vita vita Va bene Porco ma vita Dai Porco ma vita Va bene Volevo fare 3 Solo che se ci penso Non lo faccio 3 Ok Non l'ho mai fatta Questa ragazzi Non ho idea Cosa Che cazzo è Le gambe mi fanno danno No Aiuto Vabbè questa Non l'avevo mai fatta In assoluto La roulette russa Che bello Voi potete essere abbonati Tutti possono essere abbonati L'abbonamento Anzi Per il September Costa di meno Costa Costa tipo 3 euro E 13 Se non erro Super buono Ciao Vincenzo Ciao Nicola 2 vita Ok Non ti preoccupare Vanessa Non sei costretta A essere abbonata Comunque A prescindere Grazie Christer Cioè l'abbonamento Non è una cosa Che dovete fare Per poi È una cosa Che si fa Perché si vuole fare Puro Ok ok Vai Ok Mi prude il collo Cristo Eh non posso Tasciare La Non posso Tasciare La Sì sì È una battuta Un tipo Vabbè Ho perso La vita In più Ho perso La vita In più Se gli vai Incontro È dash Sì Ah Ciao Vas Grazie per il follow Porterei mai Genshin Impact Oddio Non lo so Se qualcuno Lo seguirebbe Da me Grazie Kevin Per il follow Benvenuti Benvenuti ragazzoli O un 3 O un 2 O un 3 O un 2 Vanno bene uguali Ciao Ibigio Eh non Non lo prende Minchia B B B B In culo B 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 Te lo infilo nel culo Mamma mia Che mi serve Fare B Cosa mi serve Fare B Dimmi Fa male La B in culo Può essere E E Ho sbagliato Porco Fanculo Ho sbagliato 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 Perché sono troppo a destra Rispetto che a sinistra Vanno a sinistra E a destra Ma allora Il culo Oh mio dio Andiamo avanti Andiamo avanti Per la ruoletta Devi fare il peri Sulle fiche Eh Sulle fish Così quando tira Le palline Ti proteggi sotto E il resto Devi lasciare Ah sulle fiche Va bene Allora lo faccio Sulle fiche Sig Uno Vabbè per chi In culo Vi deve entrare No è peggio No Beh Non esiste Un gioco Difficile Difficile Nel giochi ci vuole tempo Ciao ninja Grazie per il follo Che cazzo Fare uno qua È ridicolo Che palle Io non voglio fare Uno Non voglio fare Uno Mi deve prendere Sempre almeno una volta Quello Il bicchiere Col Col whisky Mi deve prendere Sempre una volta Ok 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 Che vuol dire Devi giocare a Fortnite Che adesso si entra in chat E si chiede È un gioco Non ho capito Devi giocare a Fortnite No Mi fa cacare Mi fa cacare Che devo costruire Mi fa altamente Cocore Sì esiste anche la parte Dove non si deve Costruire Ma nel senso Non erano riaperte le scuole Ragazzi ma non avete scuola Che palle Ma tutti uno Sto facendo Mattia Mettiti sotto il dado Per vedere meglio i numeri Basta non spammo più Sotto il dado Ci vorrebbero Tanti tre Tutti uno Sto facendo Me li farò tutti Questi boss Me li farò tutti Ok Paride Ok La scuola è già finita Paride Ma porco Teniamoci la ultimi Teniamoci la ultimi Penso di averla finita Anche io ho 29 anni L'ho finita la scuola L'ho finita anche io Il Perry automatico Eh È venuta spontanea Sara Non ti preoccupare Eh lo so Paride Però nel senso Devi giocare a Forte Mi sembra un'imposizione Nel senso Cioè è un'imposizione Cioè uno potrebbe fare sempre safe No Perché quattro non lo puoi fare Due Porco Vabbè Eh io Il cinque Non mi ricordo Sì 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 Paride Ti sei espresso male Ma non ti preoccupare Ti perdono Ti hai riespresso male Ma va bene Ti hai riespresso male Ma va bene Ah porco Ah e questo Io la ultima la tiro Vaffanculo Io questo non lo sopporto Non mi scende il personaggio Vabbè Va bene Va bene Non mi importa Eh non lo so Io questo non lo so fare Dovrei stare sulla carta Quando fa le cose in basso Però anche là Dovresti stare sempre sulla carta Il coniglio è l'unico che odio Se mi esce il coniglio Perdo sicuro Non devo cadere sul numero 5 Eh sì Naila Sì abbastanza Naila Sempre sulla carta Devi stare sempre sulla carta Sì Sempre sulla carta Non giochi a Fortnite No Eh lo so Vanessa L'avevo letto anche prima Che cazzo Ma perché mi deve uscire lui Ma perché mi deve uscire lui Vedete come si fa quel coso là Cioè se dash Mi prendo l'altro Quindi non lo posso fare Quindi o dash O non dash No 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 Pari Ma non sono incazzata Pari Per farmi incazzare Ce ne vuole tanto Vedi come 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 Riprova Ma che ha di bello sto Fortnite Niente Lo giocano tutti A me secca giocare una cosa A parte che lo giocano tutti E mi si dia E un embattere royale E mi si dia Se devo giocare a sparare Gioco ad altri giochi In cui si spara meglio Fortnite è molto divertente Come gioco Però si costruisce anche E là mi dava noia Aboliamo i conigli I conigli e le fish E le fighe I conigli e le fighe E ridai Sei fissata con due E ce ne sono due Sono fissata con le fighe Franca con le fish Con le fighe Viva le fighe Ciao Euvrai Ok Ok E aia Scusate Un momento Certe volte mi parte Il verso strano Perché sono concentrata Scusate Eh le fighe Le fighe Perché la capra È il migliore animale Che c'è Ora mi criticano tutti Cuphead è maggiore di Fortnite Ma non sono paragonabili 365 Stai paragonando Un battle royale Con un single player Cioè Non c'entra niente E un due E niente Ciao Angel Sky Can do it Ok Mamma Mamma Ok Sì mi raccomando Mi raccomando Babba Lucy Fai la brava Fai la brava Babba Sei brava Sei brava Sei brava Sei brava Dai Dai You can do it Ciao Gomo Sì bello Ok Dai Dai Siamo sgarrato Con l'uno Però Ci siamo ripresi Ci vorrebbero Dei bei tre Però Ci vorrebbero Tanti tre Le Esatto Vabbè Le Ci vorrebbero Tanti tre Ragazzi Aspetta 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 E perché ti muovi Figlio di introcchia Gente Oh Mio dio Ok Ho bisogno di un po' di carica Arrivo Ti arrivo Sei Sei Non mi ricordo che cos'era Però Cos'era il sei Cos'era il sei Non mi ricordo Ah Non mi ricordo cos'era il sei Raga Ciao Glagodo No raga Non lo so fare Non ne ho idea Non ne ho idea Mai fatto questo Quindi perdo tutte le vite qua Non vedo niente Gli alberi I fantasmi I cavalieri La mezzia pelata Era pure finito Grazie Verity Per la sub Benvenutissimo Benvenutissimo Nella comunità di comp Thank you God of War Lo giochiamo di pomeriggio Ragazzi Grazie mille Verity Thank you so much Grazie Troppe cose a schermo Non vedevo niente Allora Il numero sei È di me È orribile il numero sei Sì di poco Franco però Verity Adesso puoi prendere L'emoticon vibrante E farla vibrare Mi raccomando È pochissimo Che io Vedete bambini L'equitazione fa male Vabbè Sono andata anche di sfiga Dai Tutti uno Mi sono uscita all'inizio Ciao Samuele Grazie mille Tre Numero tre Va bene Grazie Isa Thank you Ragazzi Ci siete domani Al Comic Con Convention Io ci vado Voi venite Venite al Palermo Comic Con Convention Ci salutiamo là almeno Ci tocchiamo Oddio ci tocchiamo o no Che schifo È una bella voce Grazie Samuele Anche se in questo momento Non ho voce Ho la voce molto stanca Perché streamo Streamo due volte al giorno E la mia voce finisce Sono tipo i cantanti No Che parlo tutto il tempo Quindi prima o poi La voce finisce Dai Lucy Quell'iscio Hai visto L'ha visto La queen del liscio Eh Sara Eh Eh Magari potessi venire Angel Ragazzi Ci siete Sì Venite Domani al Palermo Comic Con Ragazzi Ci vediamo dopo pranzo Io sono lì dopo pranzo Ma sì calzini Ci vediamo dopo pranzo Uno Puttana Vabbè Safe Safe No il trenno No il trenno Un due va bene Un uno va bene Ma il trenno Ti prego Due Il trenno Il trenno Il trenno Il trenno Nemmeno il cinque In realtà Nemmeno il cinque In realtà Il cinque fa schifo Ma porco Ok Vabbè Ho saltato Ok Perché non salta sopra Ma che problemi ha Il mio personale Non mi salta Ciao Gabibbo Quanto dura? Lui dura un botto Di più degli altri Secondo me Secondo me Mo devi fa' due Perché tre no? Scusami se faccio tre Non è meglio Se faccio tre Non è meglio Di Torino? Nei Palermo Matti Che regala Cinque sabba Alla community A Diana A Pasqua A Vazzo A Pentolone E a Davi Savage Benvenuti Benvenuti Tutti quanti Nella community De comp Spero che Spero che Vi trovate bene Ringraziate il signor Matti Ma soprattutto Thank you so much Il nove memory Ah giusto Ah il nove memory Hai ragione Grazie mille Matti davvero Thank you so much Grazie per il follow Max Ecco Non guardo Raga Due Franco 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 Ok E ora se faccio tre Bestemio però Ci vorrebbe un uno Ragazzi Ci vorrebbe un uno Ciao dragio Ci vorrebbe un uno Tattico Posato lì Ok C'è solo un problema Adesso Chi è questo Che non Non è vero Che ti parla delle palline Una stronzata Minchia ma avete detto Una stronzata Prima mi avete detto Che questi paravano Delle palline Non è vero Che paravano Delle palline Come mi ha preso Ma porco Peccato Questa era una bella run Era una bella run Era una bella run Ciao Mirko Era una bella run Questa era una Fottutissima Bella run Era bella Proprio Questo File dash Troppo preso Eh Stavolta sì Ah Ciao Vale Era veramente Era bella Questa run Era bella Sara Ho sto punto Deco il mio File 9 Sì Con il memory Sì Vabbè Ciao pecca Grazie mille per il follow Benvenuto anche in chat Vengo la tiktok Benvenuto qua Perché francamente Su tiktok È un po' complicata La chat Nel senso Insultano solamente Per ora su tiktok Non so Non so perché i gamer Insultano altri gamer Ancora devo capire Questa cosa Ancora devo capirla Quindi non la sto leggendo più Ragazzi Perché Cioè sono tutti Veramente Cattivissimi Non ho mai visto Boh Hanno il cazzo girato Dime prima mattina Le persone Hanno il cazzo girato Dime prima mattina Perché Perché non hanno niente da fare Quando mai E' invidia Sicuro Non lo accetto Non lo accetto Lo ripeto Non lo accetto Non lo accetto No no Franco Non lo accetto No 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 Così no Alla prima botta No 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 Io accetto tutto Ma questo non lo accetto No Franco No E' un 2 Lo so Tieni Te l'ho dato Franco Sei contento Ah Sei contento Ho dato il 2 Ti ho dato Ciao Damian Grazie per il follow Benvenuto Non lo accetto Non lo accetto Fare il danno Grazie ragazzi Goku Franzie Thank you per il follow Benvenuti a tutti Non lo posso accettarmelo I can't accept this Dai piano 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 No no Non lo vedevo Quello C'era coperto Dai Vabbè Solo perché ho preso La vita in più resto Solo perché ho preso La vita in più resto Franco Solo per quello Non ridere Foxy Ti vedo Ok Non lo vedevo Perché Era sotto le carte Era qua Era sotto le carte Non lo vedevo Grazie Vanessa Per il follow su Instagram Per fare uno sempre perri Quando sbatte le mani Te lo stavo scrivendo Tutti i cocchi Ma da quando ho capito Lo legge la chat No Gorilla Perché o insultano Oppure Spoilerano Gorilla Per ora non posso leggere Quando si videogioga Non si può leggere la chat Di TikTok Perché o spoilerano O insultano Quindi Ti ringrazio Per essere venuto Fino a qua A dirmelo Ciao Goku Andiamo Ok Allora Ci serve un 2 Ci serve un 2 Va bene anche un 3 Va bene Anche il 3 Sì Mi pensavo Se ne è piaciuto il 2 Però va bene anche il 3 Dai Va bene anche il 3 Ciao Astro Questa è un vero pranzo Se vuoi oggi pomeriggio Ci siamo Ragazzi Non posso guardare La chat In questo momento Dovevo aspettare Prima di saltare Dovevo aspettare Che il cosoroncione Andava in alto Invece non ho aspettato Perché sono una brutta stronza Sono una brutta stronza Non me l'ha preso Va bene Va bene Va bene Ok Ti fai un sacco di complimenti Sì io mi insulto sempre Della mattina Sei stronza Bastarda Coliona Sì Ciao Vinci Ciao Vicio Ciao Mir Ciao Franzi Ciao ragazzi Benvenuti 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 Ok Dado Un 3 Se esce il 3 adesso Godo come un riccio Appenato da poche ore Lo dico Lo dico Sei bellissima Grazie Vanessa Allora Un altro 3 Un altro 3 ci vuole Ciao Lupetto Un altro 3 Eh ma Eh ma l'altro 3 Andiamo a 9 E il 9 è quello brutto Però Comunque la tua arma Fa meno danni Quella verde Però quella blu Fa danni uguale Ma come godono Sti cazzo di ricci Ma che cazzo Le so Franco Madonna Franco Calma calma Fermi Focus Focus Silenzio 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 In chat Silenzio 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 Ho sbagliato Volevo prendere quello sotto Che culo di merda Non le ho ancora beccate queste Eh culo Non me lo ricordo Ok tazze Dov'erano qua? Sì Sbagliato No Dati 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 Eh No Eh Aspetta Porco Sbagliato Di poco Ragazzi Peccato Era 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 fatta Ciao Bond Era fatta Che palle Era fatta Era fatta Era fatta Era fatta Eh bisogna avere tanta pazienza In questo gioco Liana Tantissima Peccato Sì È peccato Vabbè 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 Ci mancava poco Da vabbè Lo so Bond Lo so Lo so Lo so Lo so Vabbè Andiamo Li so fare Dai più o meno Era pure Era una buona run Perché sono usciti Due o tre Di fila Ciao Twenzina Ma stacchi No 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 Vado fino a quando Non lo faccio Io avrei pianto Tanto Non mi prende Il salto Doppio Non so perché Ciao nastro Grazie per il follo Ragazzi benvenuti Vi chiedo Umilmente scusa Se in questo momento Mi concentro Non riesco a leggere più Ciao nichi Ok vai Peccato Perché Era fatta Nel senso Era davvero fatta Erano usciti Tanti bei numeri Buoni Con i dati Allora Lo devo sbagliare Sempre questo Ormai È deciso Che è quello Sì Ciao Kiro Sì vabbè Alcune volte Ci vuole sicuramente Anche fortuna Con quello Che ti capita Però Non sempre Sempre No perché C'è il pezzo Di sotto Andiamo in questa Cetta Perché su tiktok Non scrive nessuno No su tiktok Scrivono Ma scrivono Solo cose brutte Quindi Ciao max Tra un po' Si parte Dove vai Tu insieme Cioè Non è che scrivono Solo cose brutte Che Minchia È invivibile Cioè Tutti continuo Ciao vinsi Cioè È molto invivibile Molto invivibile E poi la chat Di tiktok Si legge Strana Non so per quale motivo Un tre Un tre Quattro Cos'è il quattro Se andassi a botta di tre Arriverai direttamente alla fine Domino Va bene Quattro e domino Basta che non faccio La storonzata dei primi Vabbè Ero costretta a saltare Niente Quell'arancione mi fotte quasi sempre Eh vabbè niente Non era fatto per me questa run Non era fatta per me questa run E l'ho iniziata malissima Mi ha attirato una laggata Eh Può succedere Può succedere Quindi Non sia un bot Velocità e risposta Immediata No È un bot In realtà Questo devi È un bot È rip Vabbè Ne faccio sempre due Stavolta Niente Sigaro Sì lo so Sigaro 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 Il sigaro è il tre Ok vai Mi stava colpendo la sigaretta Minchia Dai Ok Dovrebbe morire di solito Ciao vita Tirito palestra a posto Venga a palermo Oh che bello Tu hai insieme Eh Sempre Sara Sempre Devo sconfiggere la tosse Eh beh Ce la farai Vanessa Ce la farai a sconfiggere la tosse Ah Un due Anche un uno Non sarebbe male Franco Anche uno Non sarebbe male Anche uno Non è male Fidati Sì vabbè Son cavoli comunque Però se beccassi un tre Andrei sul cuore Il sei qual'era Franco Due Eh tutti praticamente Gabriele Il sei Era il cavallo Capito Il foglio De merda Aspetta Sono concentrata Uguale Ti preoccupa Come se non l'avessi saltato Non mi prende proprio il salto doppio Ma me lo fa anche col cubo Cioè col dado Uguale col dado Non mi prende mai il doppio salto Vabbè Vabbè Che facciamo Continuiamo Potremmo tentare un uno Però il sei Il sei ce li perdo le vite Dovrei fare un due E poi un due Dovrei fare due due Dovrei fare due due Eh ormai sono morta ragazzi Che si è fatta la molla del tasto Forse si Sunset Tu pensa che nel pad Playstation Mi gira da solo Ormai mi gira da solo Il pad Ormai la telecamera Del pad Playstation Gira completamente Da sola Sbagliato Ah il babba Disfruttore di padre No no Questo qua nero Si è rotto questo Si è rotto questo La telecamera Va a caso Anzi Com'è che su God of War Non sta dando problemi È strano Vabbè che c'è pure Quello bianco in più Però Sono rotti tutte cose Grazie mille per il rose Greta Thank you Greta super gentile Come si chiama il gioco Si chiama Capped Capped Ciao Legend Saremo tutta la mattina Da qua Vabbè No comment No comment Ciao trema No comment Per questo uno Si i pad Non durano Non durano poi Così tanto ormai Bene Ciao Alison Allora lo apro di nuovo Che cosa? No ma tutti scrivono Forse sei tu che non li hai visti Io li vedo che scrivo Ciao Jenny Sei tu che non li vedi Io li vedo tutte le scritte Ciao Marce Ciao Marce Io sono da Switch Angel Per ora E il pad della switch C'ha tipo due tasti Mezzi rotti Vabbè E' vecchio il pad Ormai Vero Ma il pad di switch E' un po' E' un po' Bello che è andato Eh Vabbè Il pad Sony Si è rotto prima Comunque Il pad della Playstation Si è rotto In due secondi Io non so Veramente Sta piangendo Ok Sì quello della PS5 Si è rotto subito Cioè se non è che si è rotto Si è ammollato Il coso Ma questo qua costa 80 euro Francesco Infilatevi nel culo Questi 80 euro Visto che poi Non funziona niente Grazie Jenny Per il follow Si allora Io questo L'ho avuto regalato L'anno scorso Si è già rotto La telecamera Gira da sola Questo qua E' mezzo rotto Però questo ce l'ho da anni Ciao Caimano Si Sigaro Quelli nuovi Costano un sacco Se tu provi a comprare Un pad dell'Xbox Series X Ti costa Dei 100 in su Di euro Cioè Non bestemmio Perché veramente Però Assurdo Sì sì I pad da Xbox Non li trovi mai I pad da Microsoft E se li trovi su Amazon Costano a livelli Spropositati Pad da PS49 Costa 60 euro Lo so Sono E' una ladrata Secondo me è una ladrata Però vabbè Sai perché Samu Sai cosa che mi fa più ridere Dei pad? Che non ti viene più ridato Il cavo Il cavo Il cavo Dipende da come lo trovi Da come è stato trattato Un'ispedizione Ormai noi pad si rompono Vabbè ma le spedizioni Nel senso Devi stare attento No ma non solo Share Non è solo quello Ragazzi Cioè il pad Ti viene dato Senza il filo Se tu compri il pad Separato dalla console Il pad è senza filo L'unico modo Per avere il filo È comprare La Playstation O l'Xbox Se no il pad È senza filo È la Fottuta Perché dovresti andare A comprare pure il filo In più Quindi sono 80 euro 100 euro Di pad Senza filo Ma vaffanculo Va Le bestemmie Tipo Vabbè cuore Però è 5 Che cazzo Vabbè che Allora Al giorno d'oggi Magari tutti abbiamo in casa Un USB-C Eh Però Oddio Non lo do così Per scontato Ecco Che cazzo ho fatto Raga Ho fatto una minchiata Allucinata Vabbè Ormai l'ho fatta È andata Non bestemmio Non bestemmio Ma vorrei Non No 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 Dico solo Porco Porco Basta Basta Dico solo porco Dai Voglio stare sul porco Peccato L'avevo quasi finito Il boss Che due coglioni Mi compri il pad nuovo Dell'Xbox Ma ti posso dare il mio Tiziano Il problema è che tu me lo rompi Ti posso dare il mio Ma tu me lo rompi Ma cento cento me lo rompi Ti posso dare il mio Ma me lo rompi Non lui vuole quello nuovo E se te lo infila nel culo Quello nuovo Con una vita Franco Con una vita Non ce la faccio Ma nemmeno con due vite Ce la faccio Franco Ciao Gregorio Due vite Ma non ce la faccio Ciao Ciro Ciao Ciro Here's a real High five You're up Non mi ricordo più niente Scusate Estoy in silenzio Non mi ricordo più niente Tio di Troia Tio di Troia Tio di Troia Ciao non ce l'avrei mai fatto No no non ce l'avrei mai fatto Avevo due vite Franco Non ce la facevo Ci stava Però mi prendeva Sicuro Non avevo dove andare Su TikTok Sembra che si svegliano Con il bastone nel culo Ma siamo tutti arrabbiati Ma senza motivo Non capisco Cioè io sto giocando Non lo so perché Cosa consiste il gioco E' uccidere tutti i boss Sono amareggiata Perché Vorrei arrivare qua Con più vite Ma non ci riesco mai Ci vorrebbe Ci vorrebbe una vita in più Capito Proprio quella vita in più No ma almeno Non lo leggo più Sì God of War Stasera Francia Ci vorrebbe Quella vita in più Ragazzi Arrivare là Con la vita in più Eh lo so Ma mi devo Levare il dash Ciao Giavaz Grazie Se devi fare Due e quattro Sì La famosa Botta di vita Eh beh Io ho qua Eh raga Niente Niente Non mi entra Ormai mi sono Mi sono scoraggiata Non volevo Mi sono scoraggiata Un botto Sì Sunset Le devo caricare Tutte su YouTube Non scorreggiare Non scorreggiare No Non scorreggio Non scorreggio Never scorreggio Non scorreggiare Allora Piano Piano Ok Com'è che sto sigaro Non finisce mai Non si suga Non si suga Non si brucia tutto Sto sigaro Non si suga Non si Non si Non si Non si Non si risucchia Come si chiama Franco Senza risucchio Senza risucchio Che ne sai Ragà Non posso rispondere Sempre alle stesse domande Il DLC Ancora lo devo comprare Fatemi finire il gioco Menchia Menchia Bel DLC Ma te lo infilo nel culo No Black Questo Giusto Giusto Non mi salta Sulle cose Non mi salta Sulle cose Ciao Adam Ho visto Ora il TikTok Hai visto Non c'è un boss Che non stia sul cazzo In sto gioco No Sono tutti Tutti i tre Menti Ciao Sexa Sto gioco Statico Ebbè lo devo finire Sexa Se no Gioca a f*** Compro un gioco E poi non lo finisco Così Run Compro un gioco E lo finisco Ovvio Franco Lo so Lo so già Fra Lo so già Good day for A 12 Battle Now Go E lo so già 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 Piano, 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 piano Devi lasciare quando è giusto lasciare Bravissima, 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 bravissima Bravissima Per una volta hai fatto una cosa giusta, mamma Per una volta Ma il resto le sbagliate tutte Si può metterla nel culo E guarda se la può mettere nel culo Quello è vero, Jenny Quella è la mia ragione Io Vabbè Vabbè Cazzo Ah, è la audio L'audio, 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 l'audio no sbagliato non me li ricordo raga prima me li ricordavo tutti prima me li ricordavo tutti adesso no no rosso rosso minchia sono messa di merda sono messa di merda ok questo me lo ricordavo vabbè dai vabbè dai raga è andato è andato è andato è andato Oh no! E' finito E' finito Del tutto Cosa succede? Non è finito Ma andate a casa Ho detto è finito del tutto Siete dei coglioni Siete dei coglioni No mi banno Mi avete fatto Convincere fosse sim Vorrei fare la mucca Io voglio bestemmiare Siete dei coglioni Ma ho una vita Raga ma che devo fare Dai F proprio No no Questa è un F gigante Questo è un emotional damage Grosso così Grosso quanto è il mio grosso culo Guarda Mamma mia Il personaggio non mi salta per un cazzo Salta quando vuole lui E' andata raga Io non ho Gioco per morire No ricominciare dall'inizio No Ma non ho proprio voglia Qua voglio sicuro Comunque Perché uno lo prendo sempre Sono senza parole Sono senza parole Amma io lo prendo sempre Neh Sono senza parole Eh non lo so Scarlett Io l'ho fatto Se avessi fatto tre Avresti perso lo stesso Era la fine no? Mirko ti ha regalato 150 rose Grazie Mi Grazie Mirko Thank you so much Per le rose Grazie mille ragazzi A tutti quelli che mi stanno supportando Su TikTok tutti i giorni Grazie Ciao Flowey Ciao Starty Corre Dado C'è il boss finale Sì lo so che c'è il boss finale Però sarei arrivata al boss finale Almeno una volta nella mia vita Grazie Daku Non era giornata Non era giornata Vabbè dai però Ormai lo continuo dai Ci spero Secondo me è fatta Però No Ci sono rimasta ma lì Cioè proprio C'ho il cuore Spezzato Capito Cioè proprio il cuore Si mi sta inpranto Oh sunset Non lo so Ciao Lara Ho il cuore spezzato ormai ragazzi Andata Non deve mordere Sì ma ormai c'è il cuore rotto C'è il cuore rotto Ormai il mio cuore È È Distrutto Ormai il cuore è distrutto No No così no I galici No così no Lo ricomincio Ma così no Non ha senso No non ha senso Cioè due vite perse Così no No non mi va Proprio Non l'accetto Sì ma Franco Non riesco Ciao Zorro Grazie mille per la rosa Thank you Resident Evil Zero Di sera Alessandro Ma non stasera Da settimana prossima Si inizia Perché dobbiamo finire God of War Prima finisco God of War Ragazzi Ormai mancano poche ore Mancano tipo quattro ore Alla fine Di God of War Le fighe Le fighe Ok Grazie Matte Grazie Matte Per il GG Ciao cappellaio Matto pure lì Lei là Ha sentito le mie bestemmie In parti Poverina L'ho fatta diventare sorda E E Ha anche fatto venire I capelli bianchi Eh vabbè Ciao tu sai Tocca andare sul quattro In realtà potremmo anche andare sul tre E farci Il tizio con le cose Eh Franco No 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 C'è un altro cappellaio matto su tiktok Te hanno copiato Te hanno copiato Le cappella Perché le vi Eh ma perché se prendo la vita Praccio il sigaro E me lo tolgo il sigaro Capì Vabbè O faccio tre O faccio due Vabbè Non uguale Non è Non è la mia vita Ciao Non è la mia vita Qualcuno Prenda la mia vita E ne faccia quello che vuole Ah pigli Le bestemmie Vabbè dai Ormai questo boss Lo conosco Più o meno A memoria Più o meno A memoria Quello in cui mi sento più insicura Gli lancio il Come si chiama Gli lancio la ultimate Ma il boss finale È contemplato È contemplato Cioè bisogna ricominciare Tutto da capo Ciao meme Ciao lucky Ciao tu sai Grazie mille per il follow Ragazzi benvenuti Questa che era No aspetta Domanda Il re dado Ha bisogno di ricominciare Tutto da capo Ogni volta Ma che boss di merda è Ma perché non lo separavano Scusatemi Perché non lo separavano Non capisco Tu che non hai pazienza Io veramente Marco Non mi arrabbio mai Cioè una pazienza invidiabile Marco Ma quale babbalù si è conosciuto Quale babbalù si è conosciuto Marco Perché mi sa che non è la stessa Non è la stessa che ho frequentato io Marco Ti sei sbagliato proprio Perfect Ciao DK Thank you Sì per il follow Pensa che ho finito K Adesso sborro Ma la gente cosa si aspetta Quando dicono Lo sai che l'ho finito Al 300% Adesso vengo Adesso vengo Scusate Cosa si aspetta Scusate Scusate Sono molto maleducata In realtà Sono scurrile Perché mi vado a arrabbiare Eh no C'ha ragione E beh Ah Degrado Eh c'ha ragione Ho capito Ciao Io ho appena platinato K Del DLC Davvero? Ora me la mino Compare Ora me la mino Fortesi Ok? Ora me la mino Forte Io pure l'ho platinato Davvero? Davvero? Oddio Cazzo me le fotte Scusami Jenny Nel senso No Elisabetta Io per capirmi Capite ragazzi Mi fate essere volgare voi Cioè Sembrate Sembrate Lo lo so Eh Allora Povera Crimsonina Crimsonina non ha fatto niente Lei lo fa po' Allora prendo un tre Ero sul tre Ma vabbè Mi serviva un tre Però ho preso un due Ma porco Ciao Davis Mi hai conquistato Grazie signor Gis Ehi Signor Signor Gis Mi inchiadeva puttana Non lo so fare questo Sono morta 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 Non ho idea Di come Si faccia Ho perso tutte le vite Non vedo niente Mamma Non vedo niente Non dire parolacce Perché no? Perché no? Ciao resident Grazie Ignazio per la rosa Sì finirà l'inferno Jader Capet una volta imparato il pattern è semplice Sì infatti bisogna solamente imparare il pattern Ah come tua madre Gabriel Minchia tua madre è una grandissima Che ha visto la serie di Capet? Ancora no Ancora no 1 o 3 Se faccio 1 va bene Se faccio 3 no Ciao Manu Faccio 1? No Faccio 1? Ah allora faccio 1 Dai dai faccio 1 Allora ho 1 Ho 3 Sono vicini 1 e 3 Quindi si possono fare 1 1 Chi è l'8? Chi è? Cosa sta nell'8? Che non mi ricordo Tombola Ciao Franklin Grazie Twice Per il Prime Thank you Ciao Lucky Grazie Twice Benvenuto nella Comunità di Compa Per il tuo primo mese Per il tuo grosso uccello E farlo vibrare Un uccello vibrante E l'emoticon Comunque È un pappagallo che vibra L'8 è una merda La palla di biliardo No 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 Vabbè la prendo sicuro La prendo sicuro 100 Grazie Twice Thank you La scimmia La scimmia Minchio Qualcosa me la ricordava Vai Ah Scemia merdosa Ok No Dai, dai Riesco a hittarla però in questo round Dai Non voglio usare la ultima Ok, se no ragazzi posso fare che me lo finisco off live Però finirlo off live secondo me non è corretto Lo voglio finire con voi Grazie mille per la rosa ragazzi Ok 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 Allora Allora ho un tre Non il due Se faccio il due bestemmio franco Inchiatiro un porcone che mi sente anche La chiesa che sta qua vicino casa Ciao braciola Mi arriva anche la chiesa Eh però raga non ho più vite Comunque sia Uno tre Ciao graffa Nooo non lo sapevo che iniziava così Non lo sapevo Ora lo so Ora lo so Non lo sapevo che iniziava così Ma ma perché mi inizia addosso Vabbè non so se lo sai Ma lo scopo del gioco è schivare gli attacchi Non prenderli in piena faccia Colpa di caraffa Caraffa Bannato Cioè Bannato Caraffa Grazie integrato Per i certo beats Vabbarriti per non piacere Sto ridendo Sto ridendo Tanta fatica sprecata Io non ho A parte che non so come si faceva Questa parte qua No Franklin Devi fare poi solamente lui Perdonami caraffa Sto scherzando Figurati ti accuso Perché sei entrato e ti ho salutato Ma figura di gioia Rip Vabbè ragazzi Vabbè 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 Si rifà Si rifà Si rifà Si rifà Però Non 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 so se rifarlo adesso Possiamo provare l'ultima run Ma non sono stanca Samu Non sono stanca Potremmo fare un'ultima run E un bug non può prenderti Dietro la mano Sasi Non la sapevo questa cosa Non la sapevo Non mollare Michele Non mollare Non mollare Ma facciamo l'ultima Facciamo l'ultima Dai Bevi per vincere Bevi per dimenticare Gab Ok Grazie caraffa Per il follo Oggi è tosta Sono sudata Come un porco Non so se i porci sudano Ma sono Molto sudata Eh sto morendo Eh lo so Era per forza due Ma Ho preso il tre Ciao chico Beh dipende che bevi A quel punto Dimentichi Se bevo acqua Non dimentico Madonna che pazienza Madonna che pazienza Madonna che pazienza Madonna che pazienza Dai Ok E Ok La canzone ce l'ho infilata in testa ormai Conta ti sto giocando anche io Ho trovato la tua live a casa mentre stavo giocando Ma dai Contentissimo di averti qua a soffrire insieme Almeno soffriamo in due Non soffri da solo va L'attacco rosso È troppo corto l'attacco rosso Davide L'attacco rosso è troppo corto Non lo posso usare Mi serve per forza il verde e l'azzurro qua Perché ho bisogno di quelli che colpiscono solo la testa E quelli che Eh Cinque il coniglio Cinque il coniglio Dove vado io? Sul coniglio Batteria quasi scarica Oh porco Aspetta Aspetta Il filo Se si svegne è un casino Tutto a cavo si è Non facciamolo capitare Mai Ho preso quello di Nintendo E non quello di Playstation Buono GG Ok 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 Legend of Zelda Certo che l'ho giocato Sì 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 Minchia voglia se l'ho giocato Ma il Joypad Sì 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 Pad Pad Ok Minchia che figura di merda Se mi staccavo il pad al boss Pestemmiamo tipo Da quando se sono in ultimate Mi danno lo stesso Le skill Non lo so Vabbè Può essere che ho sbagliato io Non sapevo che mi tassero Ma è un bug Sì Era un ultimate Vabbè Vabbè non è importante Non è importante Tanto Non è importante Mica Caraffa Se me lo dici tu Allora ci credo Ci credo Caraffa Ci credo Ci credo A me dispiace Ragazzi Secondo me Siamo rimasti in 5 A guardare questa live Mi dispiace tantissimo Scusatemi Non pensavo di perderci Così tanto tempo Contro due Mi dispiace davvero tanto Ragazzi Sempre bello Cap Mi dispiace No lo so però Pochi ma buoni This match Will get red hot And begin Muore? Eh Torco Me la sono giocata male Quella parte Come mi ha preso Vabbè Ero in super posizione Liscia liscia Però Eh Io vedo 179 persone Ah Perché siete rimasti A guardare qua Non mi guardate Dai non mi guardate Dai non mi guardate Dai non mi guardate Andate Dovete Andate a pranzare Dai non mi guardate Ciao Dai che mi viene l'ansia Puttaneva Ora tanto muoio Però Io non voglio sapere mai Quanti siamo Mai Chi me lo dice è stronzo Bastare Sto morendo di caldo Ragazzi Grazie mille Cognatino Thank you Grazie per i cuori Di incoraggiamento Thank you Se fai tre Me ne vado Io pure Io stacco la live Allora Se faccio tre Stacchiamo la live Promesso eh Se faccio tre Stacchiamo Eh non la posso fare Questa faccia Mentre sono in questa Posizione Se faccio tre Stacco la live Se fai tre Tolgo il follow Dai Lo faccio sicuro Tre ragazzi Lo faccio sicuro Tre Sicuro Ciao Giro Ciao Ti curo Ciao Artifox Scam Fai tre Dai Bregiola Faccio sicuro tre Ragazzi Quando dite Non fare tre Faccio tre Ciao New Mac Eh dai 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 Faccio tre sicuro Ragazzi Aspettate Aspettate Fatemi Fermi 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 Sono morta Sono morta Sono morta Sono morta Ciao Giorgio Almeno una volta mi prende Almeno una volta mi prende Franco Mi prende Va bene dai dai Era come prendere Almeno una volta mi prende Dai Dai sicuro ragazzi Almeno una volta mi prende In culo Ma cento cento Agna Ovvio Non sapevo dove andava Ero chiusa in un angolo Meglio uno che tre Aridaglio Allora E' una vita complicata La mia No E' niente Dobbiamo fare maratona Facciamo maratona Maratona Ciao Maratona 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 di Maratona di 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 Capet Babatona Vai di babatona Meglio morire Che ricominciare da capo Sempre Fabri Ciao Jade Sono molto delusa A riguardo Charlie Io sono delusa di te Ciao Filippo Io sono delusa di te Charlie Te can Ce la puoi fare Minchia davvero Io Sono brava Sono brava Capito Ma lo potete dare il pronostico Ragazzi No Lo potete dare Il no lo potete fare vincere Ve lo faccio vincere io Il pronostico No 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 Era no Era no Ma questo boss Non si può fare in un giorno Comunque Ok Sono brava un po' Dai sono brava Cazzo Eh Yoshi L'horror Lo giochiamo lunedì sera Iniziamo Resident Evil 0 Ora devo fare tre Quando devo fare tre Faccio due Quando devo fare due Faccio tre Quando devo fare In culo a tua sorella In culo tuo padre Perché? Perché? Perché cazzo? Perché? La mia vita è una merda La mia vita è una merda Andiamo avanti Non fanno le cose Io c'ho i porconi in questo momento Porco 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 Vabbè Lucy per una volta Mi sento molto così Anche io oggi Anche io Anche io Molto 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 coi porconi Oggi mi rigiocherò Lei vele 17 Ma penso che mi troverai Ancora qua a fare questo boss Fidati Fidati Mi troverai ancora qua Fidati Te vai a mangiare Me trovi ancora qua Te vai tranquillo Che sto ancora qui Non guardare la chat Babà Sennò ti deconcentri Non guardare la chat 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 Ok Ok ci sono Dai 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 babba dai Li sai tutti a memoria Li sai tutti a memoria Non puoi sbagliare Li sai tutti A fucking Memoria Porco Brava pigli Lanciami qualche porco pigli Ciao pantofola Ciao Alessio Vado a mangiare Non ti preoccupare Vado a mangiare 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 Ciao Jade Buon pranzo Allora cosa devo fare Franco Un 3 Un 3 Mi deve andare un 3 Franco E lo so che mi deve entrare un 3 Va bene mi deve entrare un 2 Franco mi deve entrare un 2 Franco mi deve entrare un 2 Franco mi deve entrare un 2 Le lancio quanti ne vuoi Di porconi Grazie pigli Favilla Oventaio E non riesco a giocarlo con Favilla Oventaio Ma io da questo canale Non me ne vado più Ora che l'ho scoperto Bravo Fabri Hai capito dove stare Bravo Babba non ci ascolti mai Allora Fede Ciao Alex Allora Respirate Fermi La mia vita è una vita complicata È una vita molto complicata 2 2 2 2 2 No però il mio 2 Non mi conviene Perché se prendo il 2 Muoio sicuro Almeno 2 vite le perdo 3 3 Vabbè Ciao Cree Ciao Valerio Concentrati Sembro incinta Quello più complicato Vabbè Io non bestemmi Non ho voglia di bestemmiare Non voglio Non voglio farlo Non voglio farlo Non voglio farlo Sì Sì 3 vite con lui Sì Per din diridina Per din cibap E può far back Tra yarding Mod e on Ciao Davide Raffa Cribio Ciao Francesco Ragazzi ho le guaranate Sto io morendo Aiuto Ora inizio a parlare in siciliano Perché quando sono agitata Inizio a parlare in siciliano Sicuro Grazie per le rose Su TikTok ragazzi Grazie mille per la compagnia La menopausa Eh la menopausa Ha 29 anni Senza Adesso Non voglio essere Però Un bambino lo vorrei avere Nella mia vita Un piccolo parco Un piccolo figlio Allora 1 2 1 2 1 2 1 2 Anche Anche 1 ragazzi Anche 1 Roop Se uno è meglio Ok Povero bambino Ti immagini Essere mio figlio 3 Ma sapevo che sarebbe andata così La mia vita La mia vita è una vita di merda Sapevo che sarebbe andata così La mia vita La palla da biliardo È facile È facile È facile Una vita Ciao Franci Una vita Una vita Dai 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 Quanti lisci Eh se non avessi risciato la scatola Questo gioco è stato partorito dal demonio Satana in persona 666 è il numero di questo gioco Allora 2 Se faccio 3 bestemmio Se faccio 3 bestemmio Faccio 1 bestemmio 2 2 Minchia ora fai 3 Sì Sì faccio 3 sicuro 100 Faccio 3 sicuro Ragazzi No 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 Il gioco non è col dlc al momento Sei molto simpatica Grazie sergente Diciamo che appunto la simpatia Perché di bellezza qua Non ce n'è Non fare 3 Se fai 3 vai a mangiare Però a me Allora se faccio 3 stacco Dai stavolta promesso Se faccio 3 stacco 2 Devo fare 2 Ma perché c'è sempre la balseria a scarica Dio Ma perché Non mi si Aspetta Ok Carica Ok ok Scusate No Come non ho sta a caricare Mi volete per sempre con voi Ciao Domi Ciao Tobi Non ridere qua piangiamo 3 2 1 Ciao Pabalusi Tu puoi tutto Sei una guerriera Vuoi farla conquistarla Pedersco Ciao Franci Povera Nintendo Quante bestemmie Allora Ci vuole un 2 Ci vuole un 2 Il fatto è questo Allora fermi Fermi Appena faccio 2 Ed esce il boss Cosa si fa appena esce il boss Ciao Pippo Grazie Giancarlo Per la rosa Cosa si fa quando esce il 2 Ciao Giada Hai le carte Ok Ciao Aurelio Puoi fare pure 3 Tanto te lo conta come 2 Allora lui ti lancia le carte Ok Allora lui mi lancia delle carte Fino a là Ci siamo Perry sulla carta rosa La base del gioco Ok Ciao Java Ciao Aurelio Ciao Noemi Ciao ragazzi Ciao Jack Allora Devi saltare sulla carta rosa Ok Tolle rosse Rosse rosa Rosa rosse Grazie Sara Adesso fai 2 E si spegne la switch Ciao Ciao ragazzi Grazie mille a tutti per il follow Benvenuti Vabbè Franco Aspetta Aspetta Sì ma anche Una volta che prendo le carte rosa Che si fa Lui c'ha la mano Allora lui Spuntano 3 carte E poi lui ha la mano Che fa così Cosa devo fare Grazie Ricky Grazie Tizzi Grazie Sono una Grazie Marco Grazie per il follow Grazie Elmod Pregare Dai ragazzi Non fate i coglioni Devo pregare Che devo fare Vabbè non ci pensare Tanto fai uno Fabri Minchia ti in culo Vengo là e ti in culo Ah ciao Vengo là e ti E ti in chiappetto Guarda 100-100 Grazie per le rosa Rafi Salti nelle carte di colore rosa E poi attacchi Salti nelle carte di colore rosa E poi attacchi Perri al dado Le dita non ti attacca Le dita non mi attaccano Devi attaccare la testa appena Vabbè attacco con lo sparo verde Sparo verde o sparo ro O sparo blu Ciao mango Sparo verde Perché Mica è ansia Io ho l'ansia Poi di tesare Quindi Carta ro Devo saltare Per prendere la carta rosa No? Rosa Rosa Verde Eh non lo so Time Cosa hai scritto Eh buongiorno compa Come stai? Grazie Pizzi Ok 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 Il 3 viene dopo L'1 viene dopo il 2 No 1 Quando vedo 1 salto Così non lo prendo Così non lo prendo Io prendo 1 Prendo 1 100 Non è vero Sono saltata sul 3 Non è vero Mi lanciate qualche porco Per favore C'è qualcuno che lancia C'è un porco C'è un porco Da lanciare Grazie Picli Andiamo Mica siamo allevatori Mica alleviamo maiali Grazie per il polo Grazie Nico Per il ride Scusa Nico Mi sei arrivato Il momento brutto Della mia Partita Ti chiedo scusa Grazie per le rose Raga Che due coglioni Voglio Voglio scoppiare Voglio Ciao Manu Grazie per il follo A tutti ragazzi Shift e salta Fa il perino automatico E salta Certo che è una sfiga È la seconda volta Che c'ho sfiga Cioè Grazie Mattia Samukai Vec Alex Nar Nico ancora Fategli lo shottino a Nico Nif Paola Fima E tutto il resto Sub scammata Ti ho ringraziato per la sub Allora Grazie mille per la sub Braciola Regalata ad Elisun Bentornata a Eli No benvenuta a Eli Per il primo mese Andiamo avanti Mi fai compagnia per altri 45 minuti Senza Te ne vai a fangulo Per altri 30 Allora Ah devo fare 3 Vabbè ormai è andata a puttana Perché dai Giochiamocela a caso Dai Fino a quando non finisce Giochiamocela Dai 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 Giochiamo Beh è finita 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 A posto così Va bene così Matti Che regalo la sub a Sara Avrei voluto vincere In quel momento No Sunset Rimani Rimani Ciao Toxic Che gioco di merda Che gioco di merda Ti giuro Franco Sono sudata Che gioco di merda Grazie mille Matti Per la sub a regalata A Sara Thank you so much Sara Benvenuta per il tuo Per il tuo Per il tuo Per il tuo primo Mese All'interno La comunità Compa A stomaco pieno Si gioca meglio Raga io c'ho 40 gradi In camera mia Fate voi La streamer Non riscatta Le promesse Ma Alba In realtà ormai Sono pure veloce A giocarlo Si Sì Che antipatica Sempre antipatica Ma perché io sono antipatica Vedo la tua sfortuna E mi sento fortunato Ma già che ho fatto due Per me è sfortuna Già che ho fatto due Per me è sfortuna Grazie Mi fa male sai dove è qua Credo che qua ci sia un nervo incazzato Che fa malissimo ragazzi C'ho un nervo qua Che Secondo me sto facendo così Sto morando E il porco Ah questo è il porco Ok grazie C'è il porco che mi fa malissimo C'ho proprio il porco qua Mi fa male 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 Cazzo Si mi chiama Babbalusi su Twitch C'ho il porco qua mi fa male Il punto della rabia Il porco Questo è il porco fa male Ciao Pasqua Ma fa proprio male Ciao Pizza Da cosa deriva il nome Babbalusi Da lumaca Palermitano Insomma palermitano Ragazzi domani Quando ci vediamo Al Palermo Comic Con Convention Ricordatemi questa cosa di gioco Ricordatemela ragazzi Ricordatemela Mi raccomando Non mi dovete salutare Mi dovete dire Ciao Babba Ti ricordi ieri Quando hai perso In game Sì Ormai è gioco di merda Ma non perdo mai una vita Adesso si Ci sta Me la collo Me la collo Io non fumo E non bevo L'unica cosa che dico Sono le parolacce Lo giuro L'unica cosa che dico Quindi lasciatemi dire Le parolacce Grazie Pesco Grazie Makiti E grazie Gabri Per il follow Ma le dici spesso Le parolacce Sì Però non bevo E non fumo Cioè guarda Guarda Che persona sana Guarda qua Guarda che sanità Eh Jack È orribile In questi giorni Twitch Ah ciao Infiniti Madonna Mi fa male Mi fa male Mi fa male Il cervello Ok La sanità mentale Di sicuro L'abbiamo persa Sì Io non bevo E non fumo Ma non dico Le parolacce Vabbè ma allora Foxy Sei troppo saggio Però Minchia Sei uno di quei vecchi di merda Che è tutto perfetto Sei un uomo troppo perfetto Foxy Non puzzi nemmeno di culo Foxy Non hai un difetto Foxy un difetto lo devi avere Non puoi essere l'uomo perfetto Foxy non puoi essere l'uomo perfetto Devi avere un difetto nella tua vita Devi avere un cazzo di difetto Eh vabbè questa run è a puttane La continua ma Vado a mangiare Vado a mangiare Dai basta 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 cazzo Non posso Babuccia Se ti fa male Tappati le orecchie Così non senti dolore Allora vado a mangiare